Noi si chiamano Martin Garrix Mr. Animals Bellissimo, perché lo sai ma non è Adesso potete chiedere fuori la voce Noi lentamente salgono al cielo per tenere il tempo Tutte le mani la presa di Jacote Il primo basso il sabato sera Andiamo caricata a cazzo di spresso Istantanea Andiamo